Presidente, grande giornata di sport, ancora una volta qui nella Bike Arena di Rivignano per questa tappa dell'Alpe Adria Championship che porta ancora in prima linea questa pista a livello federale e soprattutto regionale. Certo, questo weekend abbiamo fatto l'11ª e 12ª tappa di questo circuito tra Italia, Ungheria, Slovenia e Austria. E noi quest'anno abbiamo già fatto un'altra grossa manifestazione, addirittura a livello mondiale, perché abbiamo fatto una tappa UCI valida per la qualificazione olimpica per le Olimpiadi in Brasile. Quindi un impianto che sta funzionando molto bene, che ci sta dando grandi soddisfazioni. Ricordiamo è purtroppo l'unico impianto in Friuli Venezia Giulia, però oltre a richiamare tanti ragazzi che seguono i nostri corsi e la nostra squadra agonistica, richiama anche molte nazionali, soprattutto la nazionale austriaca e la nazionale slovena e ungherese, che durante l'inverno vengono qua ad allenarsi, grazie anche al posto e alla città di Rivignano, che chiaramente da un punto di vista climatico sicuramente è meglio dell'Ungheria, ecco, d'inverno. Ecco, ci troviamo nel Medio Friuli, un'area molto importante per quanto riguarda, lei l'ha sottolineato, logisticamente parlando. Sì, è un'area importantissima, abbiamo un clima favorevole, soprattutto per gli stranieri siamo molto appetibili perché siamo vicino a Lignano e molti di questi camper che vedete qua nel parcheggio si fermano ancora 3-4 giorni e andranno a Lignano, Bibione, Grado, e quindi sicuramente siamo in un posto strategico incredibile. Cosa significa organizzare dei campionati? Ma intanto questa è un circuito di 4 nazioni dove noi siamo stati i primi italiani a entrare dentro questo circuito. È un impegno per noi organizzatori, però sicuramente fa vivere anche i nostri rider, i nostri ragazzi, una gara con ragazzi che non conoscono, e questo fa salire il livello soprattutto agonistico, e quindi un'esperienza incredibile. Senta, il prossimo appuntamento? Allora, il prossimo appuntamento sarà probabilmente verso novembre, una gara promozionale, e poi avremo degli stage della nazionale italiana nel nostro impianto, e il prossimo anno sicuramente 2 tappe del circuito italiano, 2 tappe dell'Alpe Adria, e abbiamo chiesto di poter organizzare il campionato italiano assoluto, e quello sarebbe la prima volta in Friuli Venezia Giulia. Buon compleanno Lucina, domenica 20 settembre 2015, Villa Savorniano Telio, Aris di Rivignano, dalle 18:30. Performance di danza e musica dal vivo, coreografie di Ilenia Zambelli per Zara Studio Danza, musica composta ed eseguita da Andrea Fontana, rappresentazione in costume tra narrazione, balli e giochi infuocati a cura del gruppo storico La Corte di Giulietta. Buon compleanno Lucina, domenica 20 settembre dalle 18:30 a Villa Savorniano Telio di Aris di Rivignano.